Un amico anonimo dell'Accademia mi invia la storia bizzarra delle presunte vere origini di Batman, che sono niente popò di meno che italiane, sarde per l'esattezza, tanto che nell'Ottocento era conosciuto con il nome de Il Cavaliere di Baradili. Finora sapevamo che Batman, l'uomo pipistrello, fosse una creatura creata dai comics, ideato alla fine degli anni 30 del secolo scorso, per l'esattezza, da Bill Finger e Bob Kane. Batman è l'identità segreta di Bruce Wayne, un ricco playboy industriale americano che vive a Gotham City. La maschera del supereroe rappresenta la vendetta del giovane Bruce nei confronti della malavita che, quando era bambino, gli aveva strappato i suoi genitori, periti nel corso di una rapina. La caratteristica di Batman rispetto agli altri supereroi della Marvel è che non fa leva su chissà quale superpotere, ma solo sulla sua intelligenza e le sue tecniche di combattimento. Adesso arriva questa notizia tratta da un articolo di un giornale telematico di Prato a firma di Domizia Crocco, che narra come nell'Ottocento, in una Sardegna dominata dalle lotte tra fazioni locali e forze coloniali, nasce la storia di un leggendario vigilante, noto appunto come il Cavaliere di Baradili. Secondo l'articolista, sembra che il nostro eroe, un nobile fallito, avesse perduto la famiglia a causa della mala giustizia e della corruzione dilagante dell'epoca. Costui, avendo giurato vendetta, aveva adottato un'identità segreta e si era impegnato a combattere per la giustizia, ispirandosi a un pipistrello di cui erano piene le grotte della Sardegna. Indossava un mantello nero e una maschera che evocava le leggende locali e si serviva di abili strategie per sgominare gli sgherri e difendere i più deboli. Tuttavia, la storia di questa specie di zorro sardo si era presto diffusa tra la gente comune, che lo considerava un eroe circondato da un alone di mistero e difficile da corrompere, sempre presente ove vi erano i deboli da difendere, oppure potenti da sfidare. Si dice che fosse lui il vero Batman, noto anche come Zurrundeddu all'epoca, ovvero pipistrello. Peccato che poi tutto si sia risolto in una bufala, messa in giro da qualche buon tempone, come è facile arguire andando semplicemente a visitare il sito web di fotomarvellini.com e scoprire come la foto del Batman nostrano, che circola sui social, sia un falso creato digitalmente nel 2012 dai fratelli Marvellini di Milano e che potete acquistare insieme ad altre creazioni artistiche dello stesso genere.